Milano corre, Milano non dorme, Milano pulsa come il cuore dei maratoneti, una corsa infinita inseguendo se stessi per superare i propri limiti. Questa è Milano Marathon. Porta a Venezia, la partenza. I tuoi passi si uniscono a quelli di migliaia di corridori. L'asfalto storico si incrocia con l'asfalto moderno della Milano del futuro. L'arco della pace che ci avvolge con il suo tempo immortale. Poi il castello sforzesco, imponente e maestoso, fino ad arrivare al Duomo, dove il tempo pare fermarsi. City Life, i tre giganti ti fanno sentire piccolo, ma tu oggi non lo sei. San Siro, i cuori battono al di fuori dello stadio. E il cuore verde di Milano, il parco di trenno, il paradiso dei runners. E il parco del portello, municipio 8 di Milano, per poi ritornare dove tutto è iniziato. Il cuore batte sempre più forte e tu sei pronto a battere i tuoi limiti? Milano è questa, futuro è storia. Milano corre.